Ma conta più del resto la mia dignità Di questi tempi noto spesso Quanto le mie scelte vadan dritte ma all'inverso Tour luce, luce, vita È stata una botta di vita Svolta, semplice, proprio questo, svolta Una spinta per fare tutto meglio Il tour luce è stata sicuramente una luce, qualcosa di straordinario Direi l'inizio di una nuova avventura Gioia, entusiasmo, la vita vera Una bellissima scoperta Tanta gioia Fantastico e non si può dire una sola parola La parola è meravigliosa Poi c'è condivisione, fratellanza, amicizia Beh, questo tour è stato una cosa fantastica Essenziale, doveva esserci per forza Perché mi sono divertito, ho conosciuto gente specialissima Un'emozione unica Esatto, l'unica parola per racchiudere un po' tutto è emozioni Perché fra conoscere persone nuove Facendo parte dell'officina Comunque si conoscono delle persone fantastiche E sempre pronte a darti anche un passaggio Quando è distante, come qua Regalo, grande regalo Non è il gusto dell'opposto Non è anarchismo Ho semplicemente scelto Di essere messo Rivelatore È stata un'esperienza meravigliosa Una... Troppo bella Allora, il tour luce è stato l'inizio di un bellissimo percorso personale E poi conoscere un sacco di nuovi amici Soprattutto grazie al viaggio in Palestina E quindi è stato bellissimo Secondo me è stato un viaggio Un viaggio esteriore ma anche interiore E anche l'opportunità di aver conosciuto tante persone, tanti amici È stata comunque un'esplosione di gioia E di felicità Ed è uguale al viaggio in Terra Santa Quindi il tour luce e il viaggio in Terra Santa sono collegati E sono un'esplosione di felicità per quanto mi riguarda In una parola, luce Luce, amicizia, affetto, abbracci Abbracci quelli, quelli sì, tanti Il tour luce è stato passione secondo me Passione e amicizia, assolutamente amicizia È stato un percorso bello intenso Che si è sviluppato ed è cresciuto in una maniera Che mai avrei pensato la prima data alla quale sono andata Però essere presente all'ultima E per ripensare tutto quello che è stato È un bello emozionante Coraggio, passione e vita Sicuramente emozioni e anche amicizie Svolta, riscoperta di sé e amore Una cosa stupenda Amicizia e entusiasmo È stato speranza Emozione Speranza anche per me Un dono È un'esplosione di energia che è fantastico Trasmette tantissime cose Belle, solari, ti dà la voglia e la forza di andare avanti Tanti amici, tante conoscenze fatte Esperienze uniche E veramente devo ringraziare tutti quanti Di tutte queste emozioni che provo ogni volta È stata la rampa di accesso per entrare nell'officina Perché prima non li conoscevo Invece con la tournée di luce Ho avuto modo, grazie a Chiara, di conoscere il De Sani Quindi di entrare in questo fantastico mondo dell'officina Luce è stata, è stata molta luce, sì Un evento straordinario Che ha allargato i cuori di moltissime persone E ci ha illuminati tutti È una cosa indescrivibile È esaltante È piena di conferme Perché non ci aspettavamo Che ci fosse un seguito così tosto e così concreto Alla fine di questa tournée, di questa esperienza Che ci ha esaltati tutti Io sono diverso per la statistica E non faccio testo nella casistica Ma conta più del resto La mia dignità Indescrivibile È una carica da droma di natura Un laboratorio di fraternità Una parola Felice Sono tanto felice È stato rinascita Te lo dico così Per me il tour di luce sta un cambio di vita totale Mi ha fatto scoprire che c'è una via Che anche se è in salita è favolosa E quindi ho preso una strada bellissima Ora continuerò a venire sempre Li seguo ovunque Non so come descriverlo Veramente Ogni volta devo ricominciare Un liberarsi quasi Una passione Un'emozione unica Divertimento Tantissime emozioni Emozione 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 È stata una nuova amicizia È una testimonianza gigantesca di amore a Gesù Follia Follia Ma tanti chilometri Ma tanti chilometri A qualunque ora del giorno e della notte Sono chilometri Con qualsiasi tempo Tanti chilometri Con qualsiasi esame da preparare Tanti chilometri Anche in Vespa Tanti chilometri E anche con la pioggia Tanti chilometri A mano Quanta acqua ci siamo presi a mano Però tutto questo ci ha fatto veramente Bene al cuore Tanto Tanto bene al cuore Noi siamo diversi Per la statistica Distanti universi In questa società Ma quanto ci accumula La nostra unicità